E tu saresti il frivolo felino che io dovrei trasformare in un fiero esemplare canino. Mi sono preso un bel gatto da pelare. Senti, bello, attento a come parli io. Sono un dio. Ah, sì? Sì! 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 Ma chi ti sta a sentire? Io sono un dio. Forza, riporta. No, no, non ci siamo. Come sarebbe non ci siamo? Vuoi che lo tenga in bocca e lo slinguacci tutto? Se vuoi fare il cane, devi pensare da cane. Devi puzzare da cane. Un cane che si rispetti non riporta proprio niente se non ne ha voglia o non è di buon umore. Se vuoi far paura a qualcuno devi guardarlo in cagnesco. Oh, figurati ora che mi risponde. Scusa, che vuol dire guardare in cagnesco? Guardare con lo... Chiudi fuori! Avanti, fallo tu. Sei un caso disperato. Adesso vediamo l'andatura. Ma no, sculetti come un barboncino. Dai, mettiti a quattro zampe e da una buona annusata al terreno. Eh no! È contrario alla mia natura. Su, rotola, animale, rotola. Fatti un bel bagno di polvere. Lo vedi che hai capito? Coraggio, tigre, che facciamo tutti il tifo per te. In piedi. Gonfia il petto, figlialo. Ok, adesso fatti una camminatina. Metti un piede avanti all'altro. Calmo e tranquillo. Dio, che botta. Senti, se vuoi fare il cane, devi anche avere la voce da cane. Fammi sentire come abbaio. Beh, sto aspettando. Bau, bau. Bau, bau. Ma no, si dice bau! Oh! Su, ancora. Vuff, ancora. Vuff! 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 Oh! Lec, reb, croc, roc, robo, cop, lign, rintinting, gracias, mi amor! La cosa si fa imbarazzante. Prova a ringhiere! Tigre, svegliati! Non abbiamo tempo da perdere! Avanti! Vuff! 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 Vuff, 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 vuff Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.